via da dio, no no andiamo benissimo, via, uno si è un po' scavato dall'acqua ci sei mi si appanna tutta la vista occhio eh che piccata ah dovevamo arrivare da lì, non so perché non ci siamo mica arrivati occhio ai funghi sono velenosi quelli gialli e rossi salutare oi, oi occhio no tocca, no ci sta ho preso malissimo e il cazzo ci sei dritto lì era la prossima volta lo sappiamo non voglio mica lasciarci il cambio c'è gente a piedi va bello il ponte a capanna anche da girare bene, ma si fa anche senza il nose lì può tagliare anche io è che lavoro di funghetti fungacci a capanna Povero Aittore Povero Aittore La scappa continua di là e noi andiamo di qua Se rimane bello torniamo Adesso è pulita Occhio eh Ci sei? Occhio che tocca Se riesce a dargli quel po' di Se riesce a dargli quel po' di abbrivio Occhio Occhio che scivola Chi sei? E voilà Occhio che tocca